Ora non capisco perché non è tutto Vediamo indietro Stai offesa Bielorussia Stai offesa Quello me lo dà a me Voi coniglietti Aspetta ti faccio la foto così Mi è andata troppo bella Ciao Ciao Sì Il suo ragazzo è entrato gratis Io pure potevo entrare gratis Ma sono un goglione Perché anche io l'ho portata Mi piace pure il mio Noi non gliela dimmi Non gliel'abbiamo dato Mi dico l'orans Ieri sono entrato Che?